Girabicano di Lecce e Rimedia in seconda. Stacco della macchina con Raul Ferm che supera Ribelle di No, l'errore di Ravel Bigi, Rusty Playgirl e Raritas PF. Sbaglia anche Ribelle di No sulla prima curva, Raul Ferm in vantaggio dopo 200 metri in 15.3. In seconda posizione Robinho Carr, una ventina di metri, precede Roccolo Jet. In quarta posizione Rabicano di Lecce. I primi 400 metri in 32 e mezzo. Raul Ferm leader, Robinho Carr che fa un po' da elastico e non ricuce il gap con il compagno di allenamento Roccolo Jet in terza posizione, poi Rabicano di Lecce. I primi 600 metri se ne vanno in 48 e mezzo, 16 questo paletto. E così Raul Ferm può giostrare con il cronometro perché tutto sommato va da 1,20, gli altri non si avvicinano. E viene fuori un mezzo miglio iniziale addirittura in poco meno di 1,5, 16 e 1 l'ultimo paletto. Davanti alle tribune al comando Raul Ferm nei confronti di Robinho Carr, viene via Roger Tav che va ad aggirare Rasca del Sile ed anche Robinho Carr prova a scendere in seconda posizione, 20 e 1 il primo chilometro. I cavalli imboccano la curva di destra con Raul Ferm al comando su Roger Tav e Robinho Carr, poi Roccolo Jet a largo muove Rabicano di Lecce, 15 e 7 il parziale per iniziare l'ultimo giro. Raul Ferm e Roger Tav, poi Robinho Carr e Roccolo Jet, ancora Rublo del Ronco e Rabicano di Lecce, Roger Tav che si ripropone e va a dare il parziale a 600 scarsi al palo a Raul Ferm, 15 e 7 dice il cronometro, sposta Robinho, lo infila Roccolo, Roger Tav che braccia e frusta in qualche maniera è preponderante, si avvicina Roccolo Jet però che ha speso 0 sino a questo istante, 14.8 di là, 2, 6 e mezzo il miglio e Roccolo Jet va ad attaccare il nuovo leader lungo l'arco della curva conclusiva, poi Raul Ferm e Robinho Carr, Roccolo Jet che passa in leggero vantaggio addirittura su Roger Tav, Roccolo Jet che prende margine a metà dell'addirittura, Roccolo Jet che nel tratto conclusivo si afferma, questa volta fa bene l'arrivo, non come l'ultima volta, secondo Roger Tav, al terzo della guerra in famiglia, Raul Ferm precede Robinho Carr. 2,36 abbondanti, 29,7 gli ultimi 4, 1,18 e 1. La media al chilometro per il successo del numero 10, Roccolo Jet, da Catch Antonio Di Nardo, un figlio di Super Gil, i colori del signor Luigi Lettieri, il training di Mattia Orlando. Ottimo secondo, Roger Tav, numero 9, al terzo ancora il 4 di Raul Ferm.